Ed ecologicissima, girandolo, è la nostra ruota delle incomprese, su questa ruota sono incise, proprio quasi col sangue. Canzoni come Sogna, Occasionale, Grovigni, Niente, All Little Brown Bird, anche Someday, anche se non ho capito maestro, perché tra le incomprese che la facciamo sempre questa, cioè, no? Quindi, sperate intensamente in una delle vostre incomprese e giriamo l'ennesima ruota. Grovigni, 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 Grovigni. No, rigira. Ok ragazzi, è un granchio bello grosso. Era uscito Brighter than Sunshine, messo, l'abbiamo provato una volta, lo sai anche tu che è meglio non farla, no? E poi c'è incomprese Brighter than Sunshine, cioè, che è quella che ho messo per fare media, tipo, perché se no, cioè, provocavamo, tipo, gente che si lascia, cioè. Va bene, va bene. Allora, è uscito Occasionale, chi riconosce? Ah, ecco. Va bene, verrà malissimo, noi vi chiediamo scusa, in anticipo. Quindi, cioè, sentitela con amore, ugualmente. No, questo è il momento in cui voi, tipo, come alle recite dei figli, quando dico verrà malissimo, non devi fare no, bello! E vogliatemi bene lo stesso. No, anche perché è proprio una bella canzone, quindi, in questo modo, maestro, cioè, vuol dire che la dobbiamo...